Subito per tutte le vene ti correrà un torpore freddo. Il polso perderà il suo ritmo naturale e smetterà di battere. Nessun calore, nessun respiro testimonieranno della tua vita. Le rose delle tue labbra e delle tue guance appassiranno, prendendo il colore della cenere. Le finestre degli occhi si chiuderanno come quando la morte chiude fuori la luce dalla vita. E ogni parte del corpo, privata dal movimento, sembrerà rigida, dura, fredda, come morta. Con questa sembianza presa presto dalla secca morte, resterai per 42 ore. Poi ti sveglierai, come non sono piacevole. In questo modo, quando lo sposo verrà la mattina a farti alzare dal letto, sarai lì, morto. Allora, secondo le tradizioni del nostro paese, in una bara aperta, vestita dei tuoi abiti più belli, ti porteranno in quell'antica cripta dove sono sepolti tutti i capoletti. Nel frattempo, prima che tu ti sia svegliato, avvertirò Romeo del nostro piano con una lettera. E verrà subito qui, e lui ed io sorveglieremo i tuoi risvegli. E la stessa notte Romeo ci porterà via, a Mantova. E questo ti salverà dal disonore che ti minaccia, se qualche capriccio o una paura non ti toglierà il coraggio al momento dell'azione. Ah, non parlare di paura. L'amore mi dà la forza, e la forza mi aiuterà. Adesso vi prego, lasciatemi solo. Addio, salvo. Dio sta a pace. Un brivido lieve di fredda paura mi percorre e quasi gira il cuore della vita. La mia lunga scena di città mi avanza. Oh, amore vissoso, odio amoroso. Cosa per prima nata del mondo, pesante leggerezza. Vanità penosa, caos deforme di forme ad apparenza armoniosa, lumbe a piume, fumo lucente, gelido fuoco, sanità malata, sonno dagli occhi aperti, capace di essere ciò che è. Questo è l'amore che io sento. Devo paragonarti ad un giorno d'estate, tu sei più amabile e moderato, venti impetuosi scuotono gli incantevoli boccioli di maggio, e il corso dell'estate ha durato troppo breve. Talvolta l'occhio del cielo spende troppo intensamente, e spesso il suo volto auro viene sfumato, e ogni bellezza dalla bellezza talora declina, sciupata dal caso o dal lungo percorso della natura. Ma la tua eterna estate non dovrà passare, né perdere la bellezza che ti appartiene, né la morte dovrà vantarsi del tuo vagare e della sua ombra, poiché crescerai, col passare del tempo, in verso eterno. Finché ci sarà un respiro e occhi per vedere, questi versi vibranno e ti manterranno in vita. Amore non è amore, se muta quando nell'altro scorge mutamenti, o se tende a recedere quando l'altro si allontana. Oh no, esso è il termine fisso che domina le tempeste e non vacilla mai. Esso è la stella di sperduta barca. Più potere ignoto, pur se ne misuriamo l'elevatezza. Amore non soggiace al tempo, ma impavido resiste sino al giorno del giudizio. Se questo è errore, e sarà contro me provato, allora io non ho mai scritto e mai nessuno ha amato. Thank you.
essere